Ehi, c'è qualcuno? Beccato Ti prego, no La bruncola del casto O inconsapevoli vittime Questo posto è disgustoso Avverto qualcosa E un sanguinario psicopatico Che sta succedendo? E sopravviverà a questa notte Che cosa vuoi tu? Tra poco pregherete Avanti! Per vedere la luce del giorno Il collezionista Sono negli occhi